Sì, è rosso? Ecco noi! Perché? Ammila laggiù! L'ha presa lì la prima! Prova, la punta non va! Non vuole proprio sì tutto, non vuole la punta! Non sopra la barriera, non sopra la barriera! Non sopra la barriera, non sopra la barriera! Chiuditi lì! Chiuditi lì! Un passo lo posso ammettere! Attenta al palo laggiù, al palo laggiù! Gagini! Temolo sul palo! Se lo sapeva volevi prendermi! Che vuole a terra dove? Che vuole a terra! Allora fa a culo, vai! Adesso lo sto a sentire! Adesso lo sto a sentire! Non sopra la barriera! Oh, bimbi! Non sopra la barriera! Non sopra la barriera! Non sopra la barriera! Abbiamo una dietro, eh! Vai, vai, vai! Vai, vai, Gabriele! Gagli! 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 Grazie.